Un incontro urgente con l'assessore regionale alla sanità Carlo Doria per affrontare il tema dei detenuti con problemi psichiatrici che sempre più spesso si rendono protagonisti di aggressioni agli agenti penitenziari o a altri reclusi. Lo hanno chiesto le segreterie regionali dei sindacati OSAP, FNS CISL, CGLFP, CNPP. Con la soppressione degli ospedali psichiatrici giudiziari avvenuta 10 anni fa, le regioni sarebbero dovute intervenire per quanto di loro competenza per la sistemazione di questi soggetti nelle REMS, le residenze per l'esecuzione delle misure di sicurezza, ma quanto fatto fino ad oggi, rilevano i sindacati, non è sufficiente a fronteggiare questa problematica. In Sardegna esiste solo una struttura a capoterra che ha 16 posti a disposizione, insufficienti ad ospitare le decine di detenuti psichiatrici presenti nelle carceri della Sardegna. I sindacati ricordano che nel sistema penitenziario sardo alle gravi carenze di personale che riguardano tutti i settori si aggiunge la gestione dei detenuti psichiatrici che ogni giorno aggrediscono agenti penitenziari, infermieri, medici e altri detenuti, distruggono le camere di pernottamento e sobillano intere sezioni. Le organizzazioni sindacali sottolineano nella nota che non ci sono sufficienti figure professionali che si occupino in modo continuativo dei detenuti con queste problematiche, spesso incompatibili con la detenzione in carceri tradizionali. Un esempio su tutti: è quasi inesistente la figura dello psichiatra, che non può certo essere sostituita dagli agenti della polizia penitenziaria. Qui l'appello dei sindacati all'assessore Doria affinché convochi un incontro per affrontare questa problematica che a 10 anni di distanza dall'emanazione della legge è gravemente peggiorata.